La cerimonia funebre del capitano Fabio Antonio Altruda ha visto il momento più toccante e commovente fino alle lacrime di gran parte dei presenti nell'intervento della signora Marilena, la madre del pilota morto martedì pomeriggio nell'incidente aereo in prossimità della base di Birgi. La signora Marilena ha preso la parola al termine della funzione poco prima che il ferretro con i resti mortali del figlio lasciasse la cattedrale di San Lorenzo dove si sono svolte le esegui, ufficiate dal vescovo, alla presenza delle autorità civili e militari di tutte le forze armate. Ha raccontato con voce ferma la vita del figlio, della sua passione per il volo, per la vita dentro la grande famiglia dell'aeronautica militare, una vita che Fabio ha ricercato caparbiamente fin dall'adolescenza. A 14 anni, ha ricordato la signora Marilena, ci ha chiesto di andare all'Annunziatella alla scuola militare che neppure sapevamo esistesse. Una scelta difficile, gli dicemmo, ma Fabio ha insistito, si è preparato, abbiamo studiato assieme e quando, dopo aver sostenuto gli esami per l'accesso li ha superati, ci ha detto, hai visto mamma, ce l'ho fatta. E così è stato per l'Accademia nel 2007, quando si è conquistato con la dura fatica dello studio il posto per prepararsi al sogno di una vita, diventare pilota. Un sogno coronato e del quale mamma Marilena si è dimostrata orgogliosa nel ricordo del figlio, nel rispetto profondo per la sua scelta di vita. Fabio era umile, generoso e sorridente. Era umile come gli abbiamo insegnato in famiglia, bisogna essere umili con chi pulisce la scrivania e con i superiori. Una umiltà che però era consapevolezza delle sue capacità e della caparbia volontà di riuscire. Fino a diventare pilota di un Eurofighter, il suo sogno, ha ribadito mamma Marilena. Il suo sorriso, ha ricordato la madre, emanava positività e la trasmetteva agli altri. Forse, ha detto mamma Marilena, rivolgendosi direttamente al figlio, per questo Gesù ti ha chiamato in cielo, lui martire in croce, tu nel tuo abitacolo. Ciao Fabio, cieli blu, vola in alto, da eroe, tra gli angeli.